Riga, usciamolo usando le tue zippe in diverse E' proprio quello avrà detto, ha piazzato una zippe, l'ha presa e l'altro è andato dall'altra Skyhawk, o treno, Skyhawk dai Oddio proviamo il treno, dai proviamo il treno, proviamo Si apri una cassa e sei messa male, va, è la mia cassa Prenditi l'altra arma, vai via, vieni, vai via, vai via Scendi, scendi, scendi Ho capito, fai scendere Ok E inseguiamo, noi inseguiamo Eh che cazzo, speravo scendessero pure loro Qua c'è un team intero, non c'hanno un cazzo, fidati, sono scesi dal treno e non ho trovato niente Eh però E che cazzo Oh Vai, va bene Hai gli energy per caso, che me li hai incoccate prima? Come no? Prima, al treno Eh Bene Lo so, ho visto Eh, il laser non è Eh, one shot Godo Ciao Ah, ciao Danna Rider Eh, lo so, probabilmente ci pusheranno a merda ora Facciamo veloce Tu curati i tuoi vicini di vita Ti shottano, eh, io te lo dico Ti shottano Cazzo sei morto tu Ma che se ne ho mai fatto Eh, fra Sto controllando i dintorni Ho stabilito un contatto con il nemico Sono sotto il giro Sto combattendo gli uomini Granata sta a mettere Ricarica Bravo, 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 bloody, bloody, bravo Che cazzo L'ha colpito però Ma che l'ha colpito, quanto? Eh, non ho visto, però ho visto Dai, comunque viene a termine Ricarico Vabbè, fra Se ti da soli là sotto con loro Ovvio che vi termino, dai Carico gli scudi Eh, il quarto push che faccio senza avere niente Eh Ma che ne è un push, questo? Ci hanno pushati loro Uno di prima, sì Ne atterrassi uno, almeno Mi prego, pushatemi Ma no, non pusherò mai nella vita, dai Va Vai Vabbè, affanculo, vai Sei tu oro? No Vai Prossimo tour party, tra Dovrei lottare di colpi che non zero Non ne posso più Io ho visto gente che push in continuazione Eh, vabbè, beh, normale Più o meno Rica Pushiamolo usando le tue zippe in diverse E' un po' quello avrà detto Ha piazzato una zippe la presa E l'altro è andato dall'altra Tra l'altro timing perfetto Uno l'ha presa Due ore dopo Eh, mo' che devo dire, io? Non ti prego, voglio dire Prossimo push, dai Che cazzo Mamma mia Che coglioni Mamma mia Dico, però, non è normale Switcherei la avoc Con l'altro Solo perché l'altro C'era due colpi in più Ah, mi hanno portato loot almeno Grazie signori Easy clip di Instagram Che easy clip di Instagram Easy morte Vabbè, ma so sfigato a merda Cristo Dio Vabbè Vaccuccia Se hai no loot, bene Forse hai no loot, eh No, è lootato Scherzo Com'è che non c'è un team Qua sopra, oh Con tutta la sfiga Che sto avendo Tra l'altro Oh, eravano sette team Eh, siamo sette team ancora Non si sono atterrati neanche Cioè Dali feed Zero Zero a terra Un oro Uno viola E una evo viola Mi sa Eh, io avrei Dovresti E avrà la speed fair Cioè, non lo posso fare molto Bloody, dovresti correrci in soccorso Qua sotto forse Abbiamo la 6 Fai, teniamo qua sopra Forse lo prendo gli altri Occhio al TP Tu tieni là Io tengo il TP La patch uno Non importa Tanto la safe Non riescono a restarlo Fatti tutti Vaffa in figa Aspetto niente Aspetto, cazzo Aspetto niente Ah, vabbè Potevamo confermare prima gli altri due E fare l'esecution all'ultimo Tanto per Godo E alla fine il team Che rompeva il cazzo Col G7 Tutta la partita Se n'è andato La casetta Tra l'altro Ucciso dalla loro stessa arma Quindi La goduria È proprio È proprio massima Cazzo Proprio massima La goduria Ma Kevin non parla No Kevin è muto Come un pesce Like a fish Bene Vuoi andare di qua Vuoi andare al deflusso Visto che non abbia lutato un cazzo C'è sceso un team È appena ora Andrò di Mblock 3x Se gli dai lo vorranno Dunque Di agli altri due che l'hanno mutati A te non senti Così ti potete Bisogna fare il meme Eh sì Troppe volte Ma Ma Kevin vi ha mutati Il messaggio per gli altri due E la bara Ho un messaggio per gli altri due Capito Anna Ryder Kevin vi ha mutati È il messaggio Andagli perché È perché sentiva troppe voci Ha detto Mamma C'ha quelle di Rates 80 C'ha quelle di Rates 80 Che c'è Vabbè Io non vi muto Tranquilli Non è vero Non ha mutato Ho visto il microfono muoversi Ah rip Guardate Qualcuno si è avventurato Io ando Qua Kevin qua Sono quelle che uso È blu Crackato blu eh Non so chi sia Non ho visto la skin proprio Crackato blu 2 Io Preso uno Preso uno Non so chi sia l'altro però Ok Certo Quello pusho 90 No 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 Ok Eh ma colpi k Su una sega Sempre detto Tranquillo Infatti mollo mollo Per l'R99 Pure tu C'hai pk Ah Non ce l'avrò più Tranquillo Ho missato due colpi Che E mi ha lasciato un HP Ah Erano No Ah ok Ma Ma ha scambiato di posto L'R99 Il flatline a caso Stava in alto L'R99 Tipo due secondi fa E comunque mirare Perché iPhone E' sempre Disponibile Sono tutti due qua Ah boh Hanno appena risponato per forza E' praticamente Crackato un viola Fatto 42 Beh si E' doppio 23 Non ci sono Uscia da lì però Uscia da lì Ehm 88 23 È rossa Il rate È rosso Grande Sono sopra io Qua sta qua in fondo Crackato blu eh Il lifeline Crackato blu Ucciso Non so se è un lifeline Veramente Ora verifico Per È arrivato un altro team Però Crackato bianco Praticamente Arrivo Il mio è morto invece Ah quindi il rate Stava col pat O era Boh Non è che era armor oro il rate Cioè scudo oro Scusa Ok Non lo so Allora il pat È armor bianca Sì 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 L'ho sentito Lampata Non ce l'ho Eh mi aspetta Non ci sono Lei è oro Segui Io sono morto in phase E' ancora lui Dove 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 Arrivo Il pat Ma Ah lo hittato Sia mentre si restava Che mentre Ok Sì, filo, un pat normale È il fatto che vai a prendere a 60 Più tanti euro No, questo è l'avoc Minchia No, non lo prendo, dai Sono disintossicato dall'avoc Basta Per una partita Non lo prendo per una partita Ci sono altri, ci sono altri, hanno pusciato Praticamente è craccato il pat Probabile qua sopra? La terra è blu Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Eh beh, a leggere lui Ah, Dory May Doge non la sentivo, infatti In effetti Ce l'ho, eh, se vuoi andare Vabbè, vai così Eh, me la metto per me C'è uno che si chiamava Baranita Eh, la sensibilità anzimirale è sulle impostazioni avanzate Mamma mia Trovi al massimo la seconda e a metà Quindi dovrebbe essere al massimo È vero che Kevin è l'unico giocatore del mondo Cosa quella roba Da qua, da qua Da respoint, da respoint in due È one shot tantissimo Tantissimo one shot Ho fatto tipo 190, penso Occhio che sono entrambi armor rossa, eh, Kevin Ma l'hanno fatto al volo? Non ho visto se è crepato o no Adesso mi sentite? Ho colpito un bel po' Io sì, lui rosa Sì, sì, sì Ma ce l'abbiamo sopra la casa nostra? Ah no, qua, in fondo Craccato qua sopra Vabbè, in culo però Io ho solo preso la conferma e non ho fatto nessuno Qua Fightano ancora, fightano ancora C'era qua, c'era qua C'era chi è? Eh, io vado da qua però Io vado da qua Andiamo qui Hanno finito? Sta rissando? Ok Evo rossa full qua, Kevin Praticamente è craccato blu Vabbè, non mi servo un cazzo Se te lo fai Cosa? Se te lo fai aumenti i battimenti Bene, andiamo Se te lo fai giuro Ma? Piuso anche te lo resta Ma non lo farò mai Vabbè, ci avranno il tempo di curarsi, penso Però io Però l'ho L'ho craccato tipo due o tre volte No, ho craccato, l'ho rotto Eh, sì, sì Avessi il 3x potrei fare qualcosa Ho il 2x che non mi piace Eh, non ho guai Kevin, un team intero qua Giusto qua, aspetta Non ci sono, eh Non ci sono Fatto uno, fatto uno, fatto uno Ciao, probabilmente Qua lo resta sicuro, eh Lo sta già restando Rota Raid, hai rotto 45 minuti Presa, presa, presa Cioè, non mi chiede che la starava Sai che questo è Raid che ti hai rifatto tu, vero? Andiamo, amico Sì, sì, a lei, a lei Mi ricordo il nick Eccolo Oh no Airground Airground Ah no, layerground Nii, no, no Guarda com'è il glitchato Non lo colpirò mai nella vita, fidati È inutile No No, non credo Non posso Comparare contro tu Quello ce l'ha, però No Ha tirato uno È lontanissimo il suo compagno Non lo resta mai nella vita, proprio Colpito un po' anche lui Colpito un po' anche lui Ho fatto 46 Ok Quello a terra o l'altro è sceso? Torno subito, faccio il GG Vecchio metodo Torna, torna Adios Adio Nico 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 Sub Grazie Mene per la sub Vai Vittoria dedicata a Mene Allora È proprio esotico l'Evlock È un'arma esotica per definizione Sai che ora la farò tutta la sera di M-Lock, vero? Quando mi piace un'arma io... Mene per la abilità Mi erschepi While you and me repeat This bittersweet heat Is suffocating I'm waiting And always hesitating Kryptonite desire Set my heart afire I don't fly